signori, buonasera. Allo stadio Massimino di Catania si affrontano il Catania di Walter Zenga e la Regina di Nevi Orlandi in una partita che è diventata a questo punto uno spareggio fondamentale per evitare la retrocessione in Serie B. Sabato in mezzo, colpo di testa, mischia in aria, non riesce la deviazione sotto porta da parte di Mascara. La rincorsa di Mascara, pallone profondo sul primo palo, in tuffo respinge Campagnolo. Vargas, limite dell'area, Vargas, pallone che non esce, Vargas prova la conclusione, respinge Campagnolo, si salva il portiere della Regina sul solito Vargas. In mezzo per Vargas, in posizione più centrale, Vargas cerca la porta, c'è una deviazione di Cirillo, Mascara, aggira il portiere, finisce giù, è tutto regolare. Cozza, alle prese con Stovini. Cozza, prepara il cross, lo effettua Amoruso, rete! Amoruso, Regina in vantaggio, prima vera palla gol trasformata in rete da Nicola Amoruso. Regina 1, Catania 0 a 5 dall'intervallo. Baiocco di prima, bene su Colucci. Ecco le traversone in mezzo, non ci arriva Mascara, clamorosa palla gol fallita dal Catania. Parte il lancio in posizione regolare, Vargas, esce il portiere Campagnolo, fuori dall'area di rigore, ferma il pallone, non credo con le mani. Ancora Tedesco, lascia lì per la conclusione di Colucci, gran botta e pallone sul fondo, ci ha provato il Catania dai 30 metri. Vargas, ancora Vargas, il cross molto potente, Mascara al volo, pallone deviato dal portiere, Campagnolo in calcio d'angolo, occasione ancora, per Mascara. Sardo, altro cross in mezzo, il controllo di Morimoto, prova a girarsi, gioca di sponda con Colucci, Colucci destro, pallone fuori! Ancora Biagianti, cerca lo scatto di Morimoto, in vantaggio Morimoto, prova ad aggirare i due difensori, Morimoto davanti al portiere, mischia e poi spazza via nell'area piccola Aronica. Attacca la Regina con Barreto, Barreto per Amoruso, in mezzo a due, prova a passare, Barreto, calcio di rigore, fallo su Barreto, calcio di rigore per la Regina all'88esimo, momento chiave del match, non ha avuto esitazioni l'arbitro Rocchi. Amoruso contro Polito, per chiudere il match va Nicola Amoruso, pronto Amoruso alla rincorsa, parte lui con il destro, Amoruso, rete, Amoruso 2-0, Amoruso firma la doppietta che consente alla Regina di espugnare il Massimino, 2-0 Regina, Amoruso. Il Catania attacca ancora, Vargas prepara la conclusione, una finta, ancora Vargas cerca spazio, Vargas in mezzo, deviazione, porta spalancata, rete, accorcia le distanze il Catania al 93esimo, l'ultimo tocco di Martinez, 2-1, e partita che si riapre per gli ultimi due minuti. Fischia l'arbitro. Parte Vargas, sinistro, forte, c'è deviazione, non c'è più tempo, è finita al Massimino, la Regina espugna Catania, vince 2-1 per la doppietta di Amoruso. Ci voleva questa vittoria e questo campionato ancora non avevamo vinto. Per quanto mi riguarda sono contento perché sono arrivato a quota 100, dei gol importanti e aspettavo questo gol da un po', quindi insomma sono molto felice.